Oh aspetta, sono stato OLA! Nuovissima puntata di Cruci Trash Che so che vi piace tantissimo E piace tantissimo anche a noi Esatto, noi ci divertiamo come dei cretini E oltretutto, per fare questi video ci siamo visti dalla finestra Ed è spuntato il sole, stiamo schiettando dal caldo Ma solo per voi Solo per voi, come ammina franciosa Nord e sud, sud e nord Sud e nord Allora, sapete che ogni puntata di Cruci Trash Segniamo i punti in modo diverso Se si volate insomma appiccicate cose in faccia Quella prima? Quella prima non mi ricordo assolutamente Insomma, questa volta abbiamo pensato di fare un po' di masochismo Esatto Ogni volta che si fa punto, l'altro ti tira una bicciolata in testa Non sappiamo neanche se si dica micellata, bicciolata Io ho sempre detto bicellata Però è questa qua Esatto Proviamo? Vai Perfetto, questa Ok Insomma Più forte? Io la farò più forte Anche io allora Molto bene Che bello vincere quindi, no? Esatto Ma visto che comunque non ci ricorderemo mai i punti Qui abbiamo un semplice foglio di carta dove ce li segneremo In questo siamo abbastanza regolati Io avevo proposto di appiccicarci con i flakes in fronte E me lo hai detto Alla fronte è unta Alla fronte è troppo unta E quindi siamo Non si appiccicheranno mai Quindi chi comincia? Pari Dispari Bim bum bam Uno Cominci tu Pensavo facessi sempre due Effettivamente sì, io ho fatto zero Allora Pronto? Sempre cinque secondi Per chi non lo sapesse che magari vede questo per primo Sì Così si è questo Esatto Si legge una definizione da un cruciverba E l'altro a cinque secondi di tempo per trovare una definizione alternativa a trash Esatto Allora Centro di giochi Sexy shop Punto Allora D S Ok Ok vai Vado io Pelo di cinghiale Il petto di Il petto di Lucio Dalla E' anche morto Poverino Che cos'era? No Niente punto Mi spiace perché ti do una bicellata Ma no No Questa proprio no Ora stavolta perda a posto Potevi dire Pelo della figa ispida Perché il pelo del petto di Lucio Dalla non va bene? No Era soffice L'hai sentito? Non l'hai sentito Scusi Vai Vai Orologio non analogico Anna le basta Bravissima Cazzo Stai vincendo Sei bravissima Alto piano asiatico Dai Alto piano asiatico Velamente alto Velamente alto Ma cos'è? Velamente alto Troppo alto Ma no ma che è? Ma su Sei un po' carente Era bello Potevi dire vorrebbe averlo Sei un po' razzista poverini Solo perché ho una micchia piccola Cioè devi inferire così Anche tu Eppure non sei nicacciato Guarda che tu sei italiano Non l'hai mai detto Poi La camera No scherzo Aspetta un po' Ah scusa Sì sì vai Guardate un minuto Teatro per comici Io avrei detto il parlamento Cazzo c'hai ragione Eh vabbè Sbagliasci Ma per niente niente Ho cellulare al sole Mi diventa siolto Circuito belga Eh circuito è insalato Rucola La belga Il fruttivendolo Eh guarda non mi dare mai Non mi vado Basta Il circuito rucola No qui ci stiamo troppo Regularizzando Non va bene Il circuito rucola No Cioè fa schifo dai Perché le tue rambelle È chiaro Ma facevano schifo Operazione a cui è sottoposto il riso Lo spanamento Lo spanamento Che cazzo è Poi accogliare Lo sbiancamento risale Ah va va Oddio è vero Va bene Sfile una carnevale Eeeh Trans Dov'è ragazzi Aia Che male Domani sono tipo a punte Ti ho fatto piano Ti c'è la potenza in cui fiume Non si è diventa Quindi è la tempia Cioè In boschi e foreste Gangbang nascoste Le gangbang nascoste Ma direi non è la gangbang del bosco No E' nascosto Uno va nei boschi e nelle foreste Perché non è che ci sia molta gente E' schifo dai Aia Voglio perdere Bianca in testa Beh la sbubba sulla testa Ovvero il bukake Questa l'ho regalata Per picciolarti Di striscio Che bella faccia Una perla dolomitica Una perla dolomitica Eeeh Pirna Eeeh Sì carina Sì proprio c'è Perché mi fai pena Lavori poetici Lavori di mano Assolutamente Poetici Cazzo Dai la prossima Talla doppiana Sto sfasciando Allora Eeeh No aspetta Calibrare lo strumento Eeeh Defecare nel centro della tazza Sai quando sei in bilico Nei cessi pubblici Che devi calibrare Brava Brava Sì brava Trotta cazzo Non lo so Non lo so Ah no Non basta Non lo so Sigla di brindisi Eeeh Gargarismi simbiotici Scusi Scusi Cosa sono i gargarismi simbiotici Scrivetecelo nei commenti Non lo so Non lo so Non lo so Un'undici ligure Centimetri Centimetri Scusi Quanto siamo Io a 5 Tu a 4 Arcipelago del pacifico Incazzato E' il pacifico E' il pacifico No Lo schifo Lo schifo Lo schifo Lo schifo Lo schifo Lo schifo E' sempre lì eh Testa di rinoceronte Di cazzo E' il pacifico E' il pacifico E' il pacifico Moltitudini di insetti Il buco del culo di Dani Ma cosa c'entra? Sono tutti dentro Ma no Mi rubi i punti però eh La firma il papa Mi sa che andiamo avanti Vediamo se Gli autografi No Avrei detto altro Te la dico dopo Allora te ne faccio un altro Sbiadito spento L'anno della Stefanie L'anno sbiadito Assolutamente puntone Sì puntone Questa mi è piaciuta Contenta Le vocali negli iscritti Ah Perché sono molto contenti di vederci Vabbè te la do Poi Un parente del passato Non mi è venuto niente Potevi dire Vecchia cagata Vecchia cagata Era difficile questa Era difficile la lotta Allora Si ripete brindando Scopato Gli avrei detto bucacche Vabbè più brindato di così Bagna la basilicata Lo squirto delle donne della basilica Della basilica Della basilicata Della basilica Aspetta Perché gli abitanti della basilicata Sono i basilica O il basilico Gli uomini Quanti ne facciamo ancora? Quanto siamo? Siamo a 12 minuti Facciamo due teste ancora Vai Ok Esprime sorpresa Dani quando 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 gli dicono Quello è un alpene piccolo Effettivamente si Si che vuoi dicono Ma come fai a sapere Magari scherziamo Vabbè Non è vero No assolutamente In modo fervido Una scopata atroce Si Beh Non era un gran che Però Si effettivamente si Me ne rendo conto Guarda chi mi segue Quindi riconosce Che quella è la mia faccia Eh si Che strano Conto postale Ehm Uno Due Tre Oia Quanto siamo? Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Tu Uno Due Tre Quattro Cinque Sei Sette Otto Nove Dieci Io Ma uffa Non vengo mai Qui nei dottere che mi fai l'ultima Tanto ho già vinto Ma perché Si Perché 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 Cazzo mi vengono sui peli Perché tu mi rubi i punti Ne ne hai rubate almeno tre Si certo Proprio Si Era bellissima Stupende Anche quella Undici centimetri Liguri Erano fighe Rimessi Undici liguri Il cazzo di Dani Era carina Si bellissima Molto bene E basta Salutiamo Diteci nei commenti Se volete una nuova puntata Altrimenti smettiamo qua Si perché sennò poi non vorremmo rompere troppo Esatto Il cazzo Inoltre modo E Ciao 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 Io per primo Oh No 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 Grazie a tutti.